Sì, buongiorno, da dove sei? Israele. Israele. Iofi. Tov me od. Io so, io Dio romano. E so romano da tempo dei tempi dell'antichio. Vanno che si mangiavano i fighi e ancora si parlava a Monticiano. New York. Hai visto l'uccellino Israele? È andato. È andato via. È andato là. Lo vedi quel segno lassù, lassù? I cancelli erano lo spazio fisico che separava la zona degli ebrei dal resto della città. Gira dall'altra parte e bucate bene. È una giornata negra, sere mia. Viene tenucine i cuori accanto a me. Tanto me si callà, che malo c'è. Dopo ti beveranno un mare o un caffè. A presto. Grazie a tutti.